Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video che è il primo video del 2018. Spero che tutti quanti abbiate passato un capodanno bellissimo e sono qui oggi per farvi un nuovo video sull'ultimo profumo di Bottega Verde Gelsomino Notturno, che è già uscito a fine ottobre, credo inizio novembre. Io l'ho acquistato già un mese e mezzo fa. All'inizio non mi aveva entusiasmato perché io mi aspettavo un profumo sul tipo di La Nuit di Serge Lutens, che sa proprio in maniera eclatante di gelsomino. Avete presente i gelsomini che si sentono che pervadono le strade di Siviglia e che si sentono in maniera forte la sera quando tramonta il sole nelle campagne mediterranee italiane? Ecco, io mi aspettavo quel tipo di gelsomino, quindi non l'ho subito acquistato. Poi ho visto il video di La Swamp che ne parlava benissimo e che l'aveva appena preso, allora ho detto dai, gli do un'altra possibilità, vado, lo risento, lo riannuso, forse questa mia aspettativa mi ha un po' tradito e gli do un'altra possibilità, e alla fine l'ho acquistato. Questo è come vi dicevo, il packaging molto molto bello, che raffigura il gelsomino, e questo è il flacone nero molto elegante con questo tappo che ha questo filetto d'oro molto molto bello che lo rende ancora più elegante, e questo diamantino che viene proprio qui sulla scritta Gelsomino Notturno. È un eau de toilette, quindi non aspettatevi una persistenza stratosferica come tutti i profumi di Bottega Verde. Quasi tutti, direi, non hanno una persistenza molto molto elevata, ma sono quasi tutti eau de toilette, quindi non possiamo aspettarci chissà che intensità. Infatti sono già arrivata quasi a metà flacone perché lo spruzzo in maniera abbondante, quindi chiaro che termina prima. A me dura sulle 4 ore e poi lo rinnovo. Bottega Verde lo descrive come un profumo floreale cipriato, però io lo sento di più come un profumo fruttato floreale, perché la parte fruttata, che è quella che all'inizio ha fatto sì che io non lo acquistassi, è quella che proprio predomina. Vi dirò di più, mi ricorda vagamente il profumo Dior Cherie. Infatti sono andata a vedermi le note olfattive e ha delle note olfattive in comune con questo profumo qua, e non è la prima volta che Bottega Verde si ispira ai profumi di Dior, addirittura facendone dei dupe, perché c'è per esempio un dupe dell'Hypnotique Poison che vi ho recensito proprio nei video che ho fatto nel mio canale. Anche Giglio Dorato, che è un altro dei profumi di Bottega Verde, mi ricorda ad esempio vagamente lo J'adore. In questo caso non si parla di dupe, però delle note che J'adore un po' me lo ricordano. Ma adesso vi parlo di questo perché è di questo profumo che vi sto facendo il video. Questo profumo ha delle note di testa che sono il bergamotto, abbiamo il lampone, abbiamo la pera e soprattutto abbiamo la fragola, una fragola che si fonde con il gelsomino che sta nelle note di cuore, e sempre nelle note di cuore abbiamo la peonia. Come note di fondo c'è il patchouli, c'è il muschio, c'è l'ambra. L'ambra proprio è quella che rende questo profumo diciamo più sensuale, come più rotondo, ed è un profumo molto molto dolce. Io me lo sono già spruzzato prima di fare il video, quindi lo annuso adesso qui sul polso, e si è già anche come seccato, si è già come asciugato, quindi adesso che è asciutto riesco a sentire di più anche le note floreali e quelle appunto del cuore. Questo profumo, e non so se volutamente il naso che lo ha formulato si è ispirato a questa idea che a me sembra di intuire, che è quella del gelsomino notturno di Giovanni Pascoli. Se qualcuno di voi legge la poesia Gelsomino Notturno di Giovanni Pascoli, che è una poesia meravigliosa, trova proprio delle impressioni che sono visive
e olfattive, e le impressioni olfattive sono quelle di un gelsomino che rimanda anche un odore di fragola, e infatti appunto abbiamo qui fragola e gelsomino. Laura Tonato, che è un naso italiano famosissimo, ha proprio creato un profumo che si chiama Viburnum e che è volutamente ispirato al gelsomino notturno di Giovanni Pascoli. Non ho avuto occasione di provare il profumo di Laura Tonato, ma mi piacerebbe tantissimo, perché immagino che sarà un capolavoro come altre sue fragranze. E questo profumo è un profumo, secondo me, che può essere portato un po' da tutti, da tutte le età. Lo posso consigliare tranquillamente per una ragazza giovane, ma anche per una donna matura, e lo vedo anche come un profumo per uso quotidiano, proprio perché non è un profumo invadente, è un profumo dolce ma non eccessivamente comunque dolce, molto molto portabile, da rinnovare sicuramente, perché non vi dura tutta la giornata, non è che ve lo trovate sulle maglie, sui cappotti il giorno dopo, questo assolutamente no. Quindi se cercate una persistenza ottima, quella persistenza ottima questo profumo non ce l'ha. È anche sensuale allo stesso tempo, perché ci sono queste note ambrate di fondo che lo rendono abbastanza corposo come profumo, e il prezzo di questo profumo si aggira a prezzo pieno sui 30 euro, mi pare che venga a 29,90 euro, mentre invece credo che sia ancora in promozione col 30% di sconto a 19,90 euro. Poi, come vi ho già spiegato altre volte, chi ha la tessera di Bottega Verde spesso riceve degli sconti che vengono spediti anche a casa, dove si può acquistare il profumo anche con a volte il 30 o il 50% di sconto. Comunque vi consiglio di provarlo, di dargli una possibilità, perché io stessa all'inizio ero rimasta un po' perplessa, invece adesso lo sto portando in maniera piacevole. Anche questo video è arrivato alla fine, vi lascio però alla poesia di Giovanni Pascoli, perché merita veramente di essere riletta, perché è un capolavoro, una poesia meravigliosa che esordisce con il ricordo, un ricordo che è suscitato da paesaggi, da odori, il ricordo dei cari, di qualcuno che non c'è più nella nostra vita. Nella seconda parte della poesia Giovanni Pascoli ci conduce attraverso una luce che sale fino al secondo piano per poi spegnersi dentro una specie di alcova, che fa pensare a due sposi che si uniscono in un abbraccio e danno origine a una nuova vita, la cui immagine viene suscitata da un qualcosa di nuovo che probabilmente potrebbe germogliare dentro un'urna. E questa parola urna fa pensare a una specie di crogiolo, a un ventre materno nel quale nasce una nuova luce, e speriamo che una nuova luce nasca dentro tutti noi e che possiamo seguirla in questo nuovo anno, in questo nuovo 2018, e che auguro di trovare a tutti quanti voi, a tutte le persone che mi seguono, che commentano i miei video e veramente trasmettono spesso nei commenti un grande calore. Vi ringrazio della vostra amicizia e dei vostri commenti, e ci vediamo nel prossimo video. A presto, ciao! E s'aprono i fiori notturni nell'ora che penso ai miei cari. Sono apparse in mezzo ai viburni le farfalle crepuscolari. Da un pezzo si tacquero i gridi, là sola una casa bisbiglia, sotto l'ali dormono i nidi come gli occhi sotto le ciglia. Dai calici aperti si esala l'odore di fragole rosse,
Splende un lume là nella sala, nasce l'erba sopra le fosse. Un'ape tardiva sussurra trovando già prese le celle. La chioccetta per l'aia azzurra va col suo pigolio di stelle. Per tutta la notte s'esala l'odore che passa col vento. Passa il lume su per la scala, brilla il primo piano, s'è spento. È l'alba. Si chiudono i petali un poco gualciti. Si cova dentro l'urna molle segreta. Non so che felicità nuova.